Com'è bello far l'amore da Trieste in giù, com'è bello far l'amore io sono pronta e tu Tanti auguri a chi tanti amanti ha, tanti auguri in campagna ed in città Ciao amici, felice lunedì e felice dia 1 del nostro speciale San Valentino Il tema musical di Raffaele Carra, ti piace? A me da molta risa, ma è una canzone che è come un, diciamo, un simbolo di nostro paese Per chi non lo sape, la canzone dice come è bello fare l'amore Per chi non lo sape l'amore da Trieste in giù, diciamo, per tutta Italia Quindi, com'è, abbiamo iniziato questo speciale San Valentino E mi ricordo che praticamente lo che faccio è raccontare una nuova expresione Palavras o frasi, eccetera, in italiano, sobre l'amore De oggi, fino al 14 di febriero, saranno 13 espressioni, quindi, in total E il 14 di febriero, il Dio di San Valentino, faremo il super quiz finale Bueno, la espressione di oggi è Mi sono preso una cotta per te Prendersi una cotta o avere una cotta significa sentir algo per alguien Sentir un leve flecciazzo per alguien Attenzione, perché cotta significa cosida Quando è stata l'ultima volta che ti sei preso una cotta per qualcuno? Grazie Grazie Grazie